Buonasera e benvenuti al primo reading letterario organizzato dalla Torno Quirime Foundation. Questa serata ha come scenografia l'opera immersiva Dance of Life, creata dall'artista Nexuno Thespian, che è stata di ispirazione per la scelta delle poesie che stasera verranno lette. Il filo conduttore ovviamente di questo evento è il tempo che passa. L'opera immersiva esposta è stata così descritta da Mo Werfox. È davvero così meccanica la vita? Nascere, morire, nascere, morire, fiorire, sfiorire, rifiorire e sfiorire, amore, dolore, morte. E allora perché l'omino cerca di fregare il tempo percorrendo all'indietro l'orologio e non si accorge di essere già finito? Nessuno cerca di rassicurarci con i colori pastello mentre i castelli diventano sabbia che alimenta le clessidre, ma il suo è un memento mori, degno delle danze macabre del Medioevo, appena appena addolcito dalla musica. Nessuno ci rassicura. Una barchetta di carta sopravvive tra gli ingranaggi e si prende gioco del tempo che scorre. A voi scoprire gli altri indizi disseminati qua e là, in miniature preziose, ricordando che in fondo la vita è vita perché c'è la morte. Vanitas, vanitatum et omnia vanitas. Tutto è vanità della vanità. Tutto è vanità delle vanità. Quasi tutto. Quello che resta, trovatelo. Poesia di Nexuno Thespian. Gira una barchetta di carta, travolta dal vortice del tempo. Correndo ci affanniamo contro il perpetuo movimento degli ingranaggi della vita, sogni, castelli in aria, che affondano nella sabbia, inesorabili di una clessidra, ballano meccaniche le danzatrici del destino, intorno ai fili delle nostre vite, e la morte attende in un ruotar magnetico, suonando una melodia stonata, tic-tac il tempo scorre, volano usignoli artefatti, e guardano il cerchio che si chiude, un fiore sboccia, al centro del creato, un'altra vita è pronta a percorrere, respirare, gioire, sognare e morire. Sul tempo di Khalil Gibran. E un astronomo disse: maestro, parlaci del tempo. E lui rispose: vorreste misurare il tempo, l'incommensurabile e l'immenso. Vorreste regolare il vostro comportamento e dirigere il corso del vostro spirito secondo le ore e le stagioni. Del tempo vorreste fare un fiume per sostare presso la sua riva e guardarlo fluire. Spirito dei morti, Edgar Allan Poe. Starà la tua anima disperata e sola tra i due pensieri di una grigia lapide? Non uno, in tanta folla verrà a spiarti in quella tua più segreta ora. Non dir nulla in quella solitudine che non è però desolazione, perché allora gli spiriti di quelli che in vita ti precedettero incontrerai nella morte, di nuovo intorno a te, ed il loro volere porrà in ombra il tuo, ma tu non dir parola. Il maestro tempo, Viola Tatham. Vedere occhi di bimbi senza sole e la tristezza di chi non ha speranza, la rassegnazione di chi deve partire e la forza di chi non vuole andare, perdere amici che, per noia o rabbia, sono caduti in un vortice infernale, dall'alto di una rupe incandescente attendere di poter evaporare. Time, Pink Floyd. Segnando i momenti che rendono la giornata triste, sciupi e perdi le ore in una via fuori mano, gironzolando in una parte della tua città, aspettando che qualcuno o qualcosa ti mostri la via. Stanco di stare al sole, di restare a casa a guardare la pioggia, sei giovane e la vita è lunga, c'è tempo per ammazzare l'oggi. E poi un giorno scopri che ti sei lasciato dietro 10 anni,
Nessuno ti ha detto quando correre e tu hai perso il colpo di partenza. Ti auguro, poesia indiana. Non ti auguro un dono qualsiasi, ti auguro soltanto quello che i più non hanno. Ti auguro tempo per divertirti e per ridere. Solo impiegherai bene, potrai ricavarne qualcosa. Ti auguro tempo per il tuo fare e il tuo pensare, non solo per te stesso, ma anche per donarlo agli altri. E oggi, Pablo Neruda. E oggi, tutto l'ieri andò cadendo dentro dita di luce e occhi di sogno. Domani arriverà con passi verdi, nessuno arresta il fiume dell'aurora. Nessuno arresta il fiume delle tue mani, gli occhi dei tuoi sogni, beneamata. Sei tremito del tempo che scorre tra luce verticale e sole cupo. Ubriacatevi, Charles Baudelaire. Bisogna essere sempre ubriachi, tutto sta in questo. È l'unico problema. Per non sentire l'orribile fardello del tempo che rompe le vostre spalle e vi inclina verso la terra. Bisogna che vi ubriacate senza tregua, ma di che? Di vino, di poesia e di virtù, a piacer vostro, ma ubriacatevi. L'epilogo delle cose, Viola Tatam. Le stagioni cambiano i panorami. È inutile aspettare lo stesso fiore. Non è un artista di origami il tempo, ma un folle scultore indeciso. Continuamente trasforma la sua creta e con un tocco può cambiarne il senso. Svelare il mistero che ti inquieta o tramutare la certezza in dubbio. Il profumo del tempo. Amedeo Minghi, Mietta. Cosa vola? Un fiocco di neve o un ricordo di te? Sembra già Natale in questa canzone che parla di te. Guarda, vola, mi porta lontano, mi porta via da qui. E adesso il cammino è acceso. Quanti visi e quanti giorni chiari e dolci in me. E il tempo torna indietro.